Il limone e il limone vuole stare. Ah, la limonata c'è sì, ma no? Meno il limone. Ma eravamo sempre... Si è appartenzionato. E' limonata con pollo allora. Eh? E' limonata con pollo. Pollo è un po' più bello. Pollo è un po' più bello. Pollo è un po' più bello. I brought the GoPro, but just with a tiny bit of... memory and... battery space, so... just wanted to have a little... salt ray delay, man. Oh, sorry. Feel no pressur, Sì, è stato un po' di youtube Perciò il mio... No, è stato un errore È come quello che c'era l'altro È come quello che c'era l'altro Tja... È stato un po' di freddo È stato un po' di... Ops Is it going on me? Maybe Ok, honey, say quick Who's the best teacher? You are Poker Sorry Poker is the best teacher Soda ball No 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 No